E io so Pulcinella, perapè, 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 c'è trul e bici trul e voi pubblico amatissimo va domandato, ma questo Pulcinella da dove è sbarcato? Tutti i giornalisti e poi entra lui. I stili a Napoli, quando l'improvviso una chiamata. Pronto Pulcinella sono Rossa Nicoletta, Tommasone, e di venire a farci un omaggio perché tu sei il simbolo della verità, della pace, della giustizia e noi condiamo una grande figura, una giornalista morta in Afghanistan. E tutti noi un grande applauso, lo facciamo all'organizzazione, a Pulcinella e a me le grazie a tutti. Ed eccomi qua, Pulcinella della verità. Pulcinella sapete che dice? Caprezza significa mun, sapete che è larghe e che è tun, non te ne va bene né amici. Pulcinella sapete che dice? Oh, c'è un'altra, portatela a me. Pulcinella sapete che è bella? Perapè, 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 perapè. Pulcinella sapete che è bella? Ma quando sei troppo bella, se ti dico anche un problema, tipo, che ne sace, ha da fare spese e non sapete che ha da fare? E taralla, mozzarella e pizza, portatela a me. E non sapete perché? Perché Pulcinella sapete che è? Perapè, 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 perapè. Ma quando sei troppo bella, e mi faccio raccontare una storia. Colombina, la mia compagna, ha detto Pulcinella, Pulcinella ti raccomando, non fa guai. Pulcinella non fa guai. stiamo stanchi e non fatico mai, ma stanchi stanchi che a casa te nemmeno l'orologica fa cucù, cucù, cucù. Ma non fa solo cucù, cucù, cucù. Fa pure uno, due, tre, quattro. Io faccio cinque, sei, sette e otto. Uno, due, tre, quattro. Cinque, sei, sette e otto. Uno, due, tre, quattro. Cinque, sei, sette e otto. Ma quanto sei tu bello. E poi faccio cucù, cucù, cucù. Uno, due, tre, quattro. Cinque, sei, sette e otto. Uno, due, tre, quattro. Cinque, sei, sette e otto. Nove, dieci, non ci ha già fatti giù. BOOM! Ha già rotto tutto l'orologio capace. Cucù, cucù, e l'orologio non ci sta giù. Ma non solo questo. Adesso per questo succede. Il tazzo di caffè. Ha detto, ma mi faccio un bello sul tazzo di caffè. Ha già fatto un caffè. Ha già ricchiato. Ha già visto un caffè nel tazzo. BOOM! Sono rotto. S'hanno rotto tutte le tazze di caffè. Capacee. E' pure un microfono. E' pure un microfono. Cucù, cucù. Non ci ha già fatti giù. E' venuta colombina. Ha detto, porcinella, porcinella, ma che hai fatto? Hai rotto l'orologio che faceva cucù, cucù. Ah, pure le tazze giapponesi di mia mamma. Ma tu sei un pazzo. C'è un po' con me. L'orologio con me. Inglese. E tazze di caffè con me. Giapponesi. E torna pure le tazze. E non c'ha mai capito. Porcinella, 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 porcinella. Ma io, si stunga il caldo. E perché mi ha già un messaggio forte? Un messaggio di verità. Un messaggio di legalità. Oggi non si capisce niente di più. E che sono pulizionella, mi sono spazziato di tutta la maschera. E oggi la faccio portare, fin da noi c'è tutto quanto. Perché noi oggi stiamo portando qualcosa. Noi stiamo portando l'amore. Oggi nessuno chiude, anche nella famiglia. Manca la scuola. Perché i genitori hanno già trovato i figli. Gli insegnanti hanno capito. I studenti e i studenti hanno capito gli insegnanti. Oggi l'uomo lo fa la firma, la firma lo fa l'uomo. Basta. Non c'è più dignità. E questo pulizionello, certi cose già dice da tutta la società. Perché io rappresento pure la verità. Oggi pulizionello unisce il mondo. Ma c'è una voglia di coloro. Ed è la verità. E la verità. Ancora oggi. Ancora oggi. Si inguina. Ancora oggi. Noi. Non siamo capaci di essere chiamati uomini. Pulizionello l'estriga in te cannone. Ascesse nei fiori. E invece ne ha così. Oggi si rotta. Ne vindi nel vincitore. Soltanto quelle perse. E chi perde è l'uomo. È Dio. E noi ne ha mauretesi. Noi vogliamo il bene di questa società. E insieme lo possiamo fare. Attraverso la verità. Attraverso una ragazza cutulli che ci insegna la parola vita. E allora. Quando può andare a me. E tutto quanto dice. Se io fosse una paloma. E volessi per tutto il mondo. Ho liberato dal male. E dalla guerra che ci stanno. Se io fosse una cantante. Piazza. Piazza. Tricabalac. Nacre. E violino. E facessi un bello concertino. E si cantano e a ballano. Pa vinga e pa piazza. Pa pace. No. Pigwear. E si cantano e a ballano la tarantella. Piazza. Piazza Tutti con le mani. La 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 la. La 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 la. Leila. La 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 la. La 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 la. La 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 la. E da c'è. e dà c'è la scena qui al teatro di Giamone, di Frangeli, di Flaut, di Ciaramelle e di tutto il motel. E non c'è tutto, non c'è tutto, ma grazie a tutti, che la visione fosse già qui. Ora, un po' a questo tempo! E adesso, silenzio. Vi parlo a Curcinelli. Pensiamo per un attimo a tutto quello che sta succedendo nel mondo. Siamo consapevoli dell'ingiustizia, dell'omertà che ci assade. Adesso basta col frastuono dei missili, il bocato delle bombe, la gente che scappa, bianchi, neri, uomini, bambini, sangue. Basta! Noi vogliamo la libertà, la verità. Basta! Diventiamo per un attimo tutti come dei bambini, semplici, ingenui, gioiosi, pieni di vita, senza differenze sociali tra uomini, bianchi, neri, che dormono insieme, uomini e animali, che non ci siano più le guerre, e che ci sia l'amore, la dignità, la verità è questa qua! E il rinascimento siamo noi! E chi mi parla? È Pulcinella che usce al mondo! Basta! I bambini sono la gioia e Dio vuole la pace. Portare la maschera di Pulcinella non è semplice. Io la porto con amore e con passione, lo stesso amore e la stessa passione che ognuno di noi deve impiegare nella vita, perché siamo persone fortunate, perché ci muoviamo, camminiamo, ascoltiamo, e allora è giusto che ognuno di noi si impegni di più in questa società, perché solo l'amore ci sarà.